haiku una raccolta dei miei haiku palli di rami nel torturato gelo fili ricami haiku delle grandi domande se nella testa ogni neurone muore cosa mai resta haiku della speranza sto selfie ancora vediamo chi rimorchio per la malora haiku della musica triste suona ghironda strazio un lamento che va su cresta d'onda haiku dei ruderi raccolgo sassi gocce cristallizzate giochi trapassi haiku nebbioso tenue pallore liquida pace di nebbie strano splendore haiku del volo immenso spazio leggero arrancando le nubi un cielo intero haiku dello spazio infinito un'idea grande attraversa la mente tutto si espande haiku della primavera che arriva assaporando fiore su fiore rido della stagione haiku delle illusioni perdute senza speranza illude nella notte l'adolescenza haiku dell'abisso abitandosi sprofondare nel gorgo della ragione haiku della luna sonnata luna riposa trasalendo il fiume nella corrente haiku dell'abbandono universale anche stanotte si sentono le stelle abbandonate haiku del presbide smemorato per tutto il giorno ho cercato gli occhiali senza trovarli haiku del marzo canterino il marzo canta della stagione nuova tutto l'incanto haiku della vita vuota vuoto d'immenso spazio nell'avventura di questa vita haiku dello stridore astrale stridono gli astri incrociando il destino di enti terrestri haiku dell'astro che ride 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 venere quando pensa che siamo presto cenere haiku della primavera il ranuncolo dell'invidioso maggio è ingiallito haiku della timida primavera anche il narciso nel pallore dei prati china il capino haiku dei curiosi volti rivolti dal martoriato cielo mai distolti haiku della conoscenza certa dopo la morte dopo la morte conosceremo certo la vera sorte haiku del detto antico diceva razzi attenti a chi vuol fare i vostri cazzi haiku dell'urlo urla nell'aria anche il tocco vibrante di una campana haiku dell'abbandono dolce dopo l'amore l'abbandono nel vuoto di una presenza haiku simbolico sto assaggiando al termine del sogno il melograno haiku nostalgico piango nostalgia di questa rimembranza dimenticata haiku narcisista io bel narciso guardandomi allo specchio lancio un sorriso haiku ottimista sto superando a forza di promesse l'arcobaleno haiku del progresso sto camminando per ritrovare il senso del progredire haiku della stanchezza mi porto addosso la stanchezza degli anni che non conosco haiku dell'ipovedente sono ottimista guardo dritto al futuro ma non ho vista ma non ho vista haiku del tempo che passa restiamo muti ogni volta che il tempo conta i minuti haiku dell'assetato ho camminato assetato di vita sopra le tombe haiku dello sguardo anche nel buio ho guardato attraverso il sentimento haiku del buon gustario assaporavo il piacere amaro della sconfitta haiku dell'abbraccio universale ho abbracciato un relitto dal male abbandonato haiku dell'archeologo tra le rovine ho spiato a cercare una fessura haiku delle carezze guardo le mani le carezze degli anni si fanno carne haiku delle grandi domande grandi domande attendon di restare senza risposta haiku del pianoforte suono al piano note che rincorrono un'idea forte haiku dei panni umidi sentire addosso con il fiato degli anni umidi panni haiku dello spiraglio s'apre una crepa nel muro diroccato luce che acceca memento al fumatore pentito per non fumare c'è un unico sistema non cominciare haiku non haiku la mia depressione ha un nome disincanto haiku della sera quando fa sera anche la miseria sembra più nera haiku del bevitore centellinando questo sangue divino questo sangue divino mi sto perdendo haiku dell'amore umano amor che illude e cresce nel dolore amor che muore pensierino post-prandiale pensare alla morte pensare alla morte fa bene alla vita haiku non haiku fili sottili tramano nell'ombra formano sottili castelli d'ambra avere un posto nel posto senza essere del posto festa della donna che cosa resta dopo tante mimose di questa festa haiku dell'abbandono sopra una pietra ho lasciato un silenzio abbandonato haiku della mancanza apro le mani per afferrare al volo la lontananza haiku dell'eterno ritorno torno al passato masticando un boccone già ingoiato haiku del retro gusto un gusto amaro si insinua tra le labbra assaporando haiku del poeta che gran poeta ho trovato dei versi si erano persi haiku dell'eclisse c'era l'eclisse ha stampato nel sole scure parole grazie a tutti grazie a tutti Grazie.